Oh guarda caro amico nuovo, te lo consegna il mio gelosone, il mio compagno, il ballerino Donato Pirone E ecco qui, attestati, bagnati, attestati, fortunati Dai, la foto, vieni qui, vieni qui, vieni qui, come dico io, vai, vieni qui, non so, in mezzo Basta, basta Allora, siamo arrivati ad un momento molto molto particolare ed importante